È uscito il nuovo Garmin Forerunner 965 e insieme anche il nuovo Garmin Forerunner 265. Non è passato neanche un anno dall'uscita del 955 e 255, usciti il 31 maggio 2022. 10 mesi. Come mai? Beh, questo io non lo so. Quello che so è che adesso vi racconterò tutte le novità di questi due orologi e poi fra qualche mese vedremo anche la recensione. Quindi ascoltate tutto il video fino alla fine e scrivete nei commenti voi di che cosa pensate di questa nuova uscita fresca di Garmin. Magari avete da poco anche cambiato l'orologio. Grandissime novità? Sì, ci sono tante conferme delle nuove funzioni introdotte nei modelli usciti un anno fa con delle novità importanti. La prima è che il display diventa AMOLED. Che cosa vuol dire? Vuol dire che è il display che trovate solitamente nei vostri smartphone, colori più vivi, visibilità maggiore, un passo avanti quindi dal punto proprio della usufruibilità dell'orologio in qualsiasi condizione. Attenzione, l'AMOLED si potrebbe pensare che possa portare a un consumo maggiore dell'orologio, ma Garmin dichiara, poi dopo vi lascerò tutte le note tecniche nella descrizione del video, dichiara una altissima autonomia. Altra grande novità. Io ve l'avevo anticipato che segue Runner 451 perché io al 955 correndo senza fascia e senza pod mi ero reso conto che mi stava misurando l'oscillazione verticale. Ho detto cosa sta succedendo? Mi ho fatto un po' di indagini, ho detto qua probabilmente sta per uscire un nuovo orologio e nel 965 come nel 955 la potenza viene misurata, la potenza di corsa direttamente dal polso in entrambi gli orologi e questo porta anche le dinamiche misurate direttamente dal polso. Che cosa significa? Che non servirà più la fascia o il pod per misurarle. Poi dopo sull'accuratezza, se ci sarà differenza, lo vedremo nei test successivi. 965 rispetto ai precedenti Forerunner assume sicuramente una visibilità, un'estetica più elegante grazie a un rifiniture in titanio attorno all'orologio, come potete vedere qui nella immagine. Vengono poi confermate tutte le funzioni di training readiness, del report mattutino a fronte di come si è dormito con una valutazione del riposo, della variabilità cardiaca. Grossa novità secondo me invece per il 265. Che cosa vuol dire questo? Perché la serie, chiamiamola 2, quindi 245, 255, 265, è sempre stato un orologio che dava tutte le risposte al runner per il proprio allenamento, cioè era più che sufficiente. Il 965 chi voleva le mappe, chi voleva delle funzioni in più, chi utilizzava l'orologio magari anche per altri sport, cosa che si può fare col 265 ma sicuramente più completo, e chi voleva un display anche un po' più grande, un po' più una definizione maggiore, eccetera eccetera. Ora il 265 non è più un modello di media fascia, inizia a essere quasi premium, si vede anche dal prezzo consigliato di vendita di 499 euro. Il 965 invece è consigliata a 649, in linea con i modelli precedenti. Perché questo? Perché in realtà se andiamo a vedere tutte le funzioni che potrete vedere nella descrizione inserite, bisogna dire che il 265 si avvicina molto al 965, per quanto dal punto di vista estetico assomiglia al predecessore, come funzioni inserite ce ne sono veramente tante. Diventerà anche difficile la scelta, prendo un 265 nuovo o prendo un 955 uscito un anno fa che praticamente costeranno uguali? Questo poi lo deciderà ognuno di voi, magari anche dopo le valutazioni e le recensioni avremo le idee più chiare. Altra cosa interessante, il 965 ha uno spazio, credo 32 GB per salvare le mappe ma anche per salvare la musica. Sapete che potete utilizzare alcuni provider, alcuni con abbonamento come Amazon Music, poi c'è Spotify e altri mi sembra. Poi confermate Garmin Pay, confermate tutte le funzioni ormai diventate in tutti gli orologi di Active Tracker e anche di collegamento allo smartphone, quindi notifiche e quant'altro. Novità che colpisce invece è un passo indietro sul fatto che non è presente, almeno ad oggi, nel 965, ovviamente quindi anche nel 265, la versione Solar, quindi la ricarica con l'energia solare. Devo dire, io ho il 955 Solar e l'ho già detto altre volte, è bellissima la funzione, ma è una funzione che ha senso se uno sta fuori 3-4 ore di corsa, cosa che non facciamo spesso, o più ore, e serve per far scaricare meno la batteria, quindi non vi aspettate che sostituisca la ricarica di corrente.
Il 955 era in due versioni, Solar o non Solar, o il 965 è senza questo tipo di versione. Qual è la differenza quindi tra 965 e 265? Sono alcune funzioni, sicuramente la disponibilità delle mappe che con un display AMOLED saranno più visibili, immagino, non vedo l'ora di provarlo, e quindi molto più utilizzabili da questo punto di vista, e poi qualche funzione, ad esempio una funzione che non conosco, però leggevo la descrizione, la load ratio, che ti serve a dà indicazioni dal punto di vista del carico che si fa sul breve e sul medio termine. Garmin già dà questo tipo di funzione, no? Dandoti anche che tipo di in che stato sei, se sei improduttivo, se sei sovrallenato, legato anche a calcoli della variabilità cardiaca, del recupero, quanto hai riposato, e ovviamente a quanto fai di media, di bassa, di alta e altissima intensità, diciamo così per semplificare. Forse questa funzione avrà più una punto di vista diverso, cioè sul breve sei così, ma sul medio, andando a calcolare quello che hai fatto più sul lungo periodo, i risultati saranno questi. Non lo so, quando lo proverò ve lo potrò dire. Queste sono le novità più grandi: il display, le dinamiche direttamente dal polso, qualche funzione nuova in più, un'estetica migliorata, posso dirlo, sul 965, e ancora abbastanza essenziale ma carina sul 265. Vedremo, anzi, se l'avete già acquistato fatemelo sapere, scrivetelo nei commenti. Noi ci vediamo a un prossimo video. Aspetta, ehi, non ti perdere questo video qua.